Sei fare il pop lock? Aspettalo, prendo! Te lo ripasso! Grande! Oddio, mi dispiace tanto! No, sto bene, sto bene. Mi chiamo John. Io Lori. Che cosa ci faceva uno come te in quella discoteca? Io mi muovo bene. Eri un imbranato. Buon anniversario. Ti amo. Anch'io. Non riesco a capire, davvero. Hai 35 anni e hai ancora paura di un temporale. Io non ho! Il rimbombamico, vero, Johnny? Cancio, sì! Va bene, dai, cantiamo la canzoncina. Va bene. Quando arriva il temporale, io lo aspetto qui. Ripeto le parole del mio rimbombamico. Vaffanculo, fammi un bel pippon. Tuono, io lo so, sei una scorreggia del cielo. Ho conosciuto una ragazza, fa la cassiera. Davvero? Magnifico! Ok, va bene, è meglio non andare oltre. Come si chiama? Nome da truzza, indovina. Mandy? No. Marilyn? No. Britney? No. Tiffany? No. Candice? No. Non prendermi per il culo, sono esperto. Ti sembra che ti prenda per il culo? Sono serio. Ti faccio un elenco, sparo i nomi e quando lo becco premi il tuo salte. Indovina e l'accendiamo. Va bene, d'accordo? Sì. Va bene. Brandy, Heather, Channing, Brianna, Amber, Sabrina, Melody, Dakota, Sierra, Bambi, Crystal, Samantha, Ottono, Ruby, Taylor, Tara, Tammy, Lauren, Charlene, Chantelle, Courtney, Misty, Jenny, Crystal, Mindy, Noelle, Shelby, Trina, Riba, Cassandra, Nikki, Kelsey, Shona, Jolene, Nardine, Claudine, Savannah, Casey, Dolly, Kendra, Collie, Chloe, Devon, Emma, Lou, Cazzo, Becky? No. Aspetta, non è per caso uno di quei nomi che c'è l'inna alla fine? Sì. Va bene. Brandy Lynn, Heather Lynn. C'è me Lynn. Cazzo!